Cari amici, benvenuti sul mio canale poetico Savino Tessi. Ho creato oggi una nuova poesia dal titolo La pace più bella. Spero che dopo la condividerete su tutti i contatti Whatsapp. E se non siete ancora iscritti al mio canale YouTube, digitate Savino Tessi e attivate la campanellina per le notifiche. Fate iscrivere tutti i vostri amici al mio canale. È molto interessante. Considerazioni sulla poesia. Io ho creato questa poesia proprio dal titolo La pace più bella perché sono convinto che solo quando tutti saremo uniti, abbracciati e doneremo dei degni frutti, quelli dal sapore grandioso, cioè quando faremo opere che insieme ci riempiono il cuore e solo quando i cuori si uniranno a festa e innalzeranno quegli albori che daranno pace e sete di conquista, solo quando saremo abbracciati e sorridenti con tanta gioia nel cuore e vedremo anche gli altri sorridere e stare bene, solo allora potremmo dire che avremmo conquistato e donato la pace più bella perché la pace più bella è la pace dell'anima quando tutti stiamo bene e quando la gente è sorridente di per sé, cioè senza che gli altri vadano a spingere un sorriso, quando il sorriso è anche spontaneo. Vi leggo adesso la poesia dal titolo La pace più bella. Solo quando tutti saremo uniti, abbracciati e doneremo i veri frutti, quelli dai sapori grandiosi, solo quando i cuori si uniranno a festa innalzando gli albori per questa vera conquista. Solo quando tutti, abbracciati e sorridenti, saremo con gioia convinti dei doni che offriremo. Solo allora sapremo di donare amore e la pace più bella offriremo come dote di vero splendore. Grazie